veloce e insidiosa e poi stretta e tortuosa. È la K del Diavolo, prova speciale del Due Valli, appuntamento conclusivo del campionato italiano rally. Peugeot torna sulle strade che ben conosce e che l'hanno vista trionfare tante volte negli ultimi anni e torna con la nuova 308 nella versione diesel più prestazionale. La 308 GT, equipaggiata con il blu HDI 180 cavalli stop and start, abbinato al cambio automatico e AT8. La trasmissione di nuova generazione sviluppata con la giapponese Aisin riduce i consumi fino al 7% rispetto alle AT6. Un'accoppiata dal sapore sportivo, quella tra il rapidissimo cambio dotato di serie di palette al volante e il 2000 diesel in grado di sviluppare 400 Nm di coppia massima, di raggiungere i 225 orari e di scattare a 100 in 8,2 secondi. Il divertimento su strada è assicurato ed è ben gestito e controllato da un corredo tecnologico importante, a cominciare dal touchscreen capacitivo di ultima generazione con funzione mirror screen. Per proseguire con un elenco completo di imprescindibili dispositivi di sicurezza e di aiuto alla guida. Tra i sistemi presenti il Distance Alert, che avvisa il conducente in caso di pericolo di imminente collisione, e l'Active Safety Brake, che interviene frenando il veicolo. E poi ancora sistema attivo per il mantenimento del veicolo in carreggiata e per il monitoraggio dell'angolo cieco, dispositivi di sorveglianza dello stato di attenzione del guidatore e lettura dei cartelli stradali. Peugeot 308 GT è l'auto perfetta per sentirsi un po' piloti, grazie anche al Driver Sport Pack. Premendo il pulsante Sport, servosterzo e acceleratore diventano più reattivi, la sonorità del motore viene amplificata, il quadro strumenti vira al rosso ed appaiono parametri relativi all'utilizzo dinamico del veicolo. Il tutto in assoluta sicurezza e senza rinunciare al comfort che la francese sa offrire. Una posizione di guida ultra personalizzabile dalla quale interfacciarsi con il Peugeot iCockpit, tanto spazio a bordo per i passeggeri e i loro bagagli e un bel tetto panoramico per illuminare e sentirsi ancora di più un tutt'uno con la strada.